Ciao a tutti, vuol dire che vi specchio, fra una settimana in cui le 5 di lui, domenica 12, quest'anno è il 56esimo anniversario della morte del Giuseppe Rotunt, faremo la consueta serata rotondi cosiddetta, giunta alla 22esima edizione. Il titolo che ne dà i più sebei italiani, i più belli italiani. Gli italiani più belli, ma belli in che senso? Non perché sono italiani o italiane che abbiano fatto i modelli o roba del genere, belli perché hanno reso bella la nostra Italia. Ricorderemo infatti gli 800 anni dalla morte di San Francesco d'Assisi, l'80° della Repubblica Italiana e in particolare del voto alle donne e l'80° della sezione CAI di Paderno Dugnano. Ci sono anche altri anniversari di quest'anno, però diciamo questi sono quelli segnalati, ne ricorderemo anche altri. E intanto in che, a proposito di anniversari, viene da ricordare che in che, essendo la prima domenica di lui, su disposizione dell'allora arcivescovo Cardinale Ferrari, beato Cardinale Andrea Carlo Ferrari, in cui si ricordava la consacrazione della Chiesa di Dugnan, consacrata in realtà il 2 giugno 1907, ma per la disposizione dello stesso cardinale esposta in chiesa nella controfacciata, infatti così venne deciso. Infatti stamattina nella messa delle 9 il celebrante Don Maurizio ha ricordato questa circostanza. Come c'era scritto, forse avete notato nel volantino di domenica prossima, il Vündes, cioè il di prima, è proprio l'anniversario della morte del Rotunt. Questa è la tomba di Rotondi nel cimitero di Dugnano, andremo a far visita, quindi l'11, chi vuole, alla messa delle 9 può partecipare, poi andremo a rendere omaggio alla sua tomba. Quindi anniversario di oggi, anniversario di sabato prossimo e poi faremo festa il Dudes alla sera 18:45 per specie un tuc, perché faremo appunto un programma come di consueto con canzoni e poesie in milanese, magari canzoni non solo in milanese ma comunque inerenti alla tematica che abbiamo scelto. Dunque mi speri che Pudari essere disponibile, certo qualcuno sarà già in ferie, però pazienza insomma per chi c'è in questa stupenda cornice. Vi ringrazio e vi disum ciao a tutti.